I miei bei fiorellini sono tutti profumati e belli colorati Mi rendono la giornata più allegrati e felice Il sole ringrazia, il cielo ringrazia Tutti quanti noi siamo più felici con questi bei fiorellini Sono piccolini, ma carini e anche un po' sbarazzini Fiori belli prelibati Basta così con questi fiori del cazzo Via! Non vi voglio più vedere Mi avete rotto il cazzo! Su! Bene, ora Vado a mangiarmi il mio Mmm! Fresco yogurt alla fragola Mmm! Quello sì che ho piacere! Ciao!